Allora, Gesù Cristo, San Pietro e un altro apostolo viaggiavano perché sapevo che il Signore andava sempre pregando da un luogo all'altro e passava, dopo parecchi giorni di fatica, attraversavano un paesolo e hanno visto una casarella di poca apparenza. Oh, hanno detto l'apostolo, no, passiamo un po' un'altra casa più bella, oh, passiamo lì, vai, picchiamo. Hanno picchiato e si è presentata una vecchiarella, tutta tremolando da freddo, tutta... dice che pure l'alloggio, ma eravamo un berette piove e siamo faticati, siamo morti di fatica. Dice, oh, io sono una tintaronna sola, e come volete che via ricevevi? Agateci entri virarete che noi ci contenteremo di come o canto di vostro sciaminè. Ah, ma c'è manco tante legna. Bruceremo ciò che può avere. E io brucerete ciò che ha, disgraziati 7 groši. E a sera l'ha fatta mangiare come l'ha possuto. Male, un pezzettino di pane a uno, un pezzettino di pane all'altro, un pezzo di formaggio a uno, un pezzo di formaggio all'altro. E la stessa mangiata come la poria. E poi c'era, per la casetta era in 2 compartimenti, e la se n'è andata a dormire nella sua stanza, e ha allagato quell'altro, o canto di un fuoco. Allora, a mare, sono stata assai contenta, era la vecchiarella che ha fatto tutto ciò che la poria fare. A mare si sono arrestati di onore e sono partiti, ringraziando la vecchia che era di Tanchella. Ma il nostro Signore Gesù Cristo non aveva dato nulla a vecchia. E San Pietro sortendo dice, ma, oh maestro, mi sto, non avete fatto nulla a passare povera vecchia, che volete dirsi. E dice, dagli qualcosa, ci ha fatto tanto bene. Oh, dice, sai ciò che la faceva ricchezza, ma lascio i ricchi. Perdono tutto il suo valore i ricchi, pensano più che a elli. Dice per qua loro per possibilità di volere a qualcosa, faccio che tu credi. Allora San Pietro ha detto, e beh, allora io vi rimando, padrone, che tutto ciò che la face rende 100 volte di più. Se la sominecchia un pingiotto di ranone, con un pingiotto ne via 100. Se la pone un fagiolo ne via 100. Tutto ciò che la face, che lo li produce, 100 volte di più. che lo li rende 100 volte di più. Così è stata, a vecchiarella quantunque, non era mica vecchia quanto è bella, ma faceva sempre qualcosella, e tutto ciò che l'aveva fatto produceva 100 volte di più. Infine, in pochi anni, a vecchiarella Parella, per il suo conto, era diventata ricca. Allora la casarella era diventata una casa un poco più importante. Era stata diventata bella più importante, un po'. Punì un po'. Che ne sai, se lo rendi a 100. La roba che l'aveva, invece di avere 2 o 3 pingiotti di ranone, aveva una manza di ranone, Era ricca. invece di avere un pane ingrediente a somera, ci aveva 100. Stava a mangiare la dina di uno e dell'altro e le davano i soldi. E infine era diventata piena l'orgoglio allo stesso tempo, con l'abbondanza non è venuto l'orgoglio. 10 anni dopo, 3 anni dopo, il Signore è stato che 3 anni preghiamo. Ah, ma buono. C'è da mica di quando lo predicavo se ne è voltato dopo. Infine dicevano 3 anni perché a vola che sia più un rapporto con ciò che poi passavano le roba qua perché avevano andato predicando un'altra direzione, ma quella era la sua strada e che non ci voleva seguire. E hanno visto una bella casetta, allora ha detto San Pietro, dove picchiaremo maestro? E dicendo che quella pochità è arricchito picchiaremo, forse poi ci lo farà.
avevo picchiato, so fa che aveva vissuta. Dice, che cercato guardacciare? Dice che c'è, ci ricordatevi, 3 anni fa ci avete annunciato, avete un vostro povero usuraggio se ne sfondava, ci avete dato a mangiare un poco pane che voi avete, ci avete dato a mangiare un solo formaggio che vi restava, ci avete scaldato un solo fascino che voi avete in casa. Ah, andate, io non posso ricordare tutti i guardacciani che passano e che bene. Signore, San Pietro, quell'altro apostolo capizzava. Ma il Signore ha rimarcato che aveva passato un suo capo attraverso la porta che non c'era una mansa di ranone, non era come mica sganillato. Ha detto, se voi ci annunciate, vi faremo un ranone. Troverete fatto. Ah, allora se voi volete fare un ranone, allora sì. Entrano e li raffono a mangiare, gli faccio una zuppa quantunque. Invece di fare loro ma per a fuoco, era un letto perché a casa non aveva mica più che una stanza, ne aveva lui. Gli mette i lenzuoli fini. A mare erano 19 ore, quelli faticati, non si erano ancora arrezzati. A Vicciarella, visto che la mansa una giura non aveva mica usato. E il salone era sempre distrutto, e manca appena sganellato. Perché se non immaginate puntavano di farla a buon'ora, la fezzassa a buon'ora di farlo. La viana fa a buon'ora ma morivano i sonno. Non sono mica spartati. E non si era mica spartato. Il signore, tu la dico, il signore sapeva che avevo faccia e a faccia apposta per far bere i suoi apposta perché lei è a ricchezza. Allora la Vicciarella passa e picchia piena di rabbia e dice, allora, non ci siamo mica stamane, una notte è sempre come l'era di sera, eh? Ragazzi ci dorme 5 minuti. E questo qui me l'ha non si voleva carezzare. E lì disegnava a San Pietro che dormia l'ultimo più vicino, verso la vecchia, che era la parte di un muro. Ah, poi questo qui. Allora, dice di no, 10 minuti, e poi torna bene. La vecchia rivoltata. Non erano come che passati 10 minuti che lei era di nuovo a porta. Allora, ci arriviamo, mangia i poltroni, è così che lo si faccia, si frulla povera gente. Intrita, dice il Signore. E in frattempo aveva detto a San Pietro, mettiti in mezzo, mettiti in mezzo. L'ha minato quando le dà taglio l'orecchio, l'ha minato, avete, l'ha minato con un bastone. La guarda poi camminato la prima volta, poi, ma guarda mi camminato, mettiti in mezzo che non ti conosca più, altrimenti ti andavo io una... E San Pietro si è messo in mezzo, allora entra, e dice Pietro, dice il Signore, dice Pietro, e dove è Pietro? E dice Pietro ci in mezzo. Piglia si cava da sotto lo scorzale un bastonello e comincia a minare a Pietro. Pietro gli dice Rapparello, questo è un ringraziamento che l'ha già arricchito. Infine se ne torna andato, dice se voi non siete mica, non siete mica a rite e ora non era via 10 minuti, e ora a rire, voglio che lo si rirga. Ma erano faticati e non avevano mica coraggio a arrezzarsi. Il Signore dice a Pietro, stavolta passatene verso un muro, Partisella torna bene, ti ha dato un bel dei colpi. Arrizziamoci, dice Pietro. Ma erano troppo faticati e sono tornati a addormentare. Infine chi? A Vicciarella rivolta. E loro, non ci arrizziamo mica. E dice Pietro. E dove è Pietro? Dice quello che versi la muraglia. E quello che versi la muraglia, voglio che lo vega stavolta. Pigliò il suo bastonello e gli do una bella goncia. E poi allora se ne rivolta, dice se ha già tornato bene, ha già chiamato anche d'altra gente a far bere i scrocconi. Hanno approfittato di a mia casa, hanno approfittato di a mia alloggio, hanno approfittato di a mia cena e poi mi abbandonano così, non faccio mica il lavoro che avevo promesso.
Allora ha detto il Signore, arrizziamoci. Si sono arricciati, hanno fatto un ranone come l'avevano promesso di farlo e poi sono fatti. Allora il Signore dice a Pietro, allora Pietro, hai visto ciò che lei è a ricchezza? A nostra vecchiarella che si aveva cavato di bocca, a nostra vecchiarella che ci ha lagato fra sé le sorelle e dopo ero obbligata a tornare a giungere, ci ha dato tutto ciò che l'aveva. Hai visto ciò che lei è quando non si trova bene? Pietro Massavoga, pochi aveva stato assente maestro. Voltati a casa bruciava.